2 febbraio 2025, San Gregorio nelle Alpi, Belluno, in partenza verso il Monte Piz e rifugio Casera Ere. Siamo in frazione Roncoi, località Roer, sentiero 851 verso Bivacco Paglia. Sentiero che taglia verso rifugio Casera Ere, invece noi via per di qua verso Bivacco Paglia e Monte Piz. Wow! Correte! Ci ricongiungiamo al sentiero 853, direzione Casera Ere, invece di qua a destra sarebbe stato Forcella Intrigos. Arrivati al Bivacco Paglia. Che spettacolo! Lì il Monte Pizzocco, dritto per dritto anche da questa parte qui. E adesso, prima di andare al rifugio Casera Ere, andiamo in cima al Piz, dovrebbe essere qua. Ed eccoci arrivati, cima del Monte Piz. The shadows of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground. Your eyes are heavy with the weight of the world,
before. You can take a chance and try once more. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Never learn to rise above these crowds, stuck in the dust of the life that you found, with nowhere to go, no higher ground. Even if you never flown before, you can take a chance and try. Ultima salita prima del rifugio. Don't let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound. Although you're earthbound. E dopo una super pausa a Casera Ere scendiamo direzione Roncoi. Davanti a noi la Val Belluna col Piave e lì sotto la chiesetta dove abbiamo parcheggiato e dove adesso andiamo a concludere il giro. Da qui si può vedere bene il giro fatto quest'oggi. Abbiamo lasciato la macchina qui alla chiesetta di San Pietro a San Gregorio nelle Alpi. Abbiamo fatto la stradina, abbiamo preso l'851, arrivati fino a qui al bivio con la Forcella Intrigos, siamo andati al bivacco Palia, in cima al Monte Piz, poi scesi, fermati al rifugio Casera Ere e poi ritornare qui e adesso torneremo alla chiesetta. Eccoci di ritorno da questa bellissima avventura ai piedi del Pizzocco.
dove abbiamo raggiunto Bivacco Palia o Palia, per poi raggiungere il Monte Piz, la cima del Monte Piz, e concludere l'avventura al rifugio Casera Ere, dove ci ha accolto con un fantastico rancio, buonissimo, e la grappa ovviamente, immancabile. Grazie mille Enrico per l'avventura. Grazie a te Paolo e ciao Michael, ti saluto. Un saluto speciale a un nostro spettatore speciale. E alla prossima avventura!